Allora Giulia, è un periodo difficile per il Vittorio Veneto, queste ultime 4 partite dove ha raccolto solo 2 punti. Si riparte ovviamente con un nuovo allenatore, nuovi stimoli e novità sicuramente per il prossimo futuro. Sì, è un periodo abbastanza difficile e ci sono stati dei cambiamenti non indifferenti che comunque sicuramente un po' hanno contribuito a questo momento. Certo è che sappiamo bene le nostre potenzialità, sappiamo bene cosa possiamo fare e quanto valiamo. Speriamo di apprendere da questo nuovo allenatore lo vedo che è un ottimo allenatore e ha delle buonissime idee e potenzialità su di noi, ne sono certa. Speriamo di appunto prendere il meglio per cercare di rialzarci più forti di prima. Tra l'altro oggi un altro episodio sfortunato, quell'autogol di Mantovani. Sì, lì purtroppo era prevista, nel senso che secondo me era un po' di azioni che Cimarosti si chiama, mi pare, sì. La ragazza entrava in area dietro Cani, quindi la tagliava fuori e puntualmente andavamo in difficoltà. È arrivato quella situazione dove anch'io sicuramente non ho dato il meglio di me e ho sbagliato probabilmente anche il tempo d'uscita, però sono situazioni che hai un secondo come sappiamo bene, un secondo per decidere e lì o vai o stai. Ho preso la decisione sbagliata, quindi era un 50-50, cerchiamo di migliorare in queste piccole cose, ecco, che sicuramente contribuiscono anche a farci giocare un po' così. Il morale sicuramente deve rimanere alto perché domenica c'è una sfida importantissima contro l'Unterlandamen. Sicuramente dobbiamo ripartire da queste ultime partite, dobbiamo ripartire da questi errori per cercare di crescere e di farci forza. Siamo un gruppo straordinario, non lo dico perché è la mia squadra da tanti anni, ma perché lo penso e sento moltissime realtà differenti e abbiamo tutte le carte in regola per poterci rialzare e per poter ancora essere in gioco per questo lungo campionato. Siamo con Antonella Paoletti. Antonella, 3 punti importantissimi per il Pordenone oggi contro un Vittorio Veneto che non sta passando sicuramente un bel periodo. Sapevamo che non era una partita semplice, però diciamo che abbiamo riaperto il campionato così perché ci siamo avvicinate all'alta classifica e speriamo di continuare così. Se veniamo da risultati importanti, sarà un bel campionato. Anche perché se i risultati sono quelli che abbiamo visto, oggi c'è stato il pareggio del San Bonifacio a Riccione, quindi siamo ancora tutte lì. Esattamente, a inizio campionato avevano dato la fuga delle 3 e invece è tutto riaperto. Adesso siamo contro San Bonifacio, speriamo di far bene anche contro di loro. Sarà un campo sicuramente difficile dove il Vittorio Veneto ha perso 6-3-1. Però un Pordenone così tosto come è stato a Castelvecchio e come è stato oggi sicuramente potrà far bene. Sicuramente, non abbiamo paura di nessuno, quindi cerchiamo di continuare di far bene. Allora, benvenuto Mister Toffolo ai nostri microfoni. Parte con una sconfitta la tua era, diciamo. Sì, speravo di incominciare in una maniera diversa. Comunque devo fare i complimenti alle ragazze perché hanno dato tutto quello che avevano. Chiaramente hanno passato 2 settimane difficili, quindi non hanno lavorato come si dovrebbe lavorare, però la volontà e la voglia che ci hanno messo in questa settimana è stata incommiabile. Adesso dobbiamo star serene, tranquille, ci sono tantissime partite e tantissimi punti davanti a noi, quindi bisogna solo rimborcarsi le maniche e lavorare. Per quanto riguarda il match, hai provato tante soluzioni per portare a casa un punto, alla fine però non ci sei riuscito. Sì, il Pordenone è partito bene, partito in maniera aggressiva, quindi ci hanno messo lì, hanno preso 2-3 corner, però noi abbiamo avuto 3-4 occasioni nitide. Su un nostro errore difensivo c'è stato questo autogol che ci ha un po' destabilizzato, ma dopo le ragazze si sono subito messe con la testa bassa a lottare su ogni pallone. Secondo tempo il campo pesante, un po' sono calate fisicamente. Anche un po' la densità del Pordenone a centrocampo. Sì, esatto, quindi tutti questi fattori messi insieme l'abbiamo provato fino all'ultimo cambiando qualcosa tatticamente, però non siamo riusciti a venirne fuori con un punto almeno. È un periodo difficile per quanto riguarda la storia recente del Vittorio Veneto.
solo 2 punti in 4 gare. Sì, qua siete abituati bene, quindi anche se in un'annata c'è un periodo... Ed era un po' che non succedeva, per questo dico, mister. Sì, infatti per quello che siete ben abituati, ma siccome le ragazze sono talmente intelligenti e sanno che questo fa parte del calcio e sanno che anche prima o dopo finisce e si rincomincia un trend positivo. Un bocca al lupo allora, mister, per continuare su una ottima strada, e vedremo domenica prossima dalla sfida in casa cosa succederà contro l'Unterlandame. Esatto, grazie, crepi il lupo e ci vediamo domenica. Siamo con mister Di Filippo. 3 punti importanti oggi del Pordenone sul proprio campo, ha affrontato un Vittorio Veneto sicuramente non reduce da un periodo brutto, sinceramente. Sì, sono stati 3 punti d'oro. Dovevamo fare il risultato dopo la scorsa settimana che avevamo recuperato un punto in casa del Castelvecchio e questi sono stati 3 punti importantissimi. Abbiamo sofferto molto perché il Vittorio Veneto ci ha messo in grande difficoltà, soprattutto nel secondo tempo, dove ci ha schiacciate praticamente nella nostra metà campo. Siamo ripartite abbastanza bene, però non siamo riusciti a chiudere la partita nel secondo tempo. Abbiamo avuto qualche occasione che non abbiamo concretizzato ed è questo il nostro grande problema. Non riusciamo, creiamo tanto ma non concretizziamo molto. Niente, il Vittorio Veneto è una grande squadra e anche oggi l'ha dimostrato, sta affrontando un brutto periodo, ma sicuramente con la nuova gestione ne uscirà rapidamente. È stata una gara completamente diversa rispetto alla Coppa Italia di agosto. Comunque, mister, nel secondo tempo ti sei anche coperta di più, ovviamente, per conservare anche il risultato. Ma il modulo è stato mantenuto alla stessa identica maniera. Come dicevo prima, ci hanno schiacciato nella nostra metà campo e quindi per forza siamo indietreggiate un pochino. È stata una bella partita, secondo me, da ambo le parti e niente, sono contenta del risultato, decisamente. È un Pordenone in crescita, comunque il lavoro sta pagando. Sicuramente il lavoro paga sempre, bisogna avere pazienza e tanta forza di volontà e tanto lavoro.